vorrei cavalcarla ora quella nuvola che si va tingendo del sogno del tramonto e come lei lasciarmi colorare di rosa di porpora di viola di luce di passione di bellezza e amarti di giorno e di notte toccati dal vento inebriati dai profumi vorrei coprirti di petali per percorrere di baci il tuo corpo vorrei cavalcarla ora quella nuvola che si va consegnando al blu della notte